guardalo qui vai corri vai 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 no mask difenditi che puoi fare vai si scoppiamoci il cadavere consiglio allievi se la vostra ragazza un giorno per caso vi tradirà con un altro ricordatevi che c'è sempre la madre ah ti ho trovato mauri anche io ti ho trovato ma che cazzo però io so dove è ma ma che cos'eri ma ma scusa era se no io rompi i coglioni non ti attacca lui sti però guarda e va a fa culo però per fatto complimenti ma quindi questa è l'intelligenza artificiale che sta mettendo la sottoterra al mondo un'intelligenza artificiale che non sa manco salire su un cazzo di gradino perché non prevedermelo in faccia razza di puttanella ecco questo è un problema questo è un bel problema cazzo oh dio sparito è mask non è mask raga ma ok quello è mask ma è mask che cazzo è ragazzi io giuro su dio che c'è qualcuno qua che non è noi mask mask quello là guarda dietro di voi dietro di voi dietro di voi via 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 oh adesso lo vedete oh guarda caso adesso chi è quello di mask anche ecco che quello è mask mi dori mangia no è un alcolico è vacca troia cioè sono morto e mi ha crashato il gioco vacca puttana minchia ma no chi è che me l'ha incurato via tre secondi dai questi cazzo di io lo sto veramente esclavando con sti cazzo ma so che robot incredibilmente avanzato per non vedermi percatoia ragno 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 muoversi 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 no muoversi brucia ho fatto un salto enorme nemmeno io so spiegarmi come Eeeh, figa! Mi sa che... falliremo. Aspetta, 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 aspetta... Ah, ma gli scudi! Spamba lo scudo! Non c'ho lo scudo, no, ho finito lo scudo per prima! Per provarmi il culo! Corriiii! Ma questo è l'intro, non è vita, ma va a fambagno! Corriii! Prendi il fornimento e mettiti lo scudo! Aspetta, devo cercare di raggiungerti almeno! Almeno così! Bravo! Con uno di vita, tra l'altro! O se ti fa un culo, provo a saltare! E va a fan culo! No! Ehi, ciao, figa! E' successo di tutto! Che cazzo è successo? Non c'è! Entra, coglione! E' niente, è abbandonato! Oddio! Questa va nell'album dei ricordi! Ahahahah! Qui si è chiuso proprio all'ultimo! Sì, ha fatto l'animazione del tuffo, ma è morta! Non so nuotare! L'unica spiegazione è quella! Oh! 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 Che cazzo volete da me, por... Eh, che ti si avvicinavo dopo! Eh, mordacci su! Ma che cazzo? E' appena passato uno verso di me! Ma è arrivato... C'era questo qua che mi è passato attraverso! Ma come è possibile? Non si è neanche accorto che c'ero! Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Visto cosa succede quando non si lavora troppo? Mori! Vedi, vedi, vedi! Vedi, vedi, vedi! Ma che cazzo? Com'è morto? Eh, è saltato dalla nave prima che afferrà! Ma nooo! Porca miseria! Ma... Ma... Ma l'hai già portato dentro? No! A me deve dare un'occhiata di nuovo! Non vorrei che... Si! M'ho moltiplicato! Ma buonasera! Ma brutto figlio di una mignotta! Ok... Sei abbastanza lì! Iiii! Bene! Riprova! Questa volta prendi bene la birra però... Va bene! Tipo... Riproviamo! Ok... Ok... Con calma! Prendi bene la mira! Bene! Con calma! Non andare troppo esagerato! Cosa ha sponato i mastini? Ma... Ma... Chi non ha caso la nave? Musk! No! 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 Bastarde! Porca puttana! Ma che cosa? Siiii! Oddio! No! Ma perchè? Io voglio assolutamente chiedere una cosa... Ma... Ma come faccio? io ogni volta che sono in live a beccare tutti i fottuti glitch ora sono tutt'uno con la montagna grazie a tutti